Un'Atalanta, quella di Palladino, oggi concreta, concreta. Tiro, gol, tiro, gol, tiro, gol. Dall'altro lato, una Juventus che ne prende tre, ma vi dico una roba, che secondo me pone una riflessione ulteriore. Per me è una Juventus, soprattutto nel primo tempo, ottima, quasi direi eccellente sotto alcuni aspetti, meno proprio sulla concretezza. E attenzione, lo dico subito, Atalanta oggi, Lecce, Cagliari, tre partite in cui a mio avviso crea nettamente più dell'avversario, anche oggi sul piano delle occasioni, però alla fine o perdi o pareggi. E quando perdi, come nel caso di adesso, praticamente perdi anche malamente. E non è casuale, non è casuale. E secondo me, adesso che la Juventus gioca a calcio, adesso che la Juventus ha un gioco, ha una proposta, lo vediamo, lo spartito, e si evidenziano ancora più i limiti lì davanti, i limiti proprio di qualità, perché io non ci credo alle coincidenze, non ci credo assolutamente. Ne parliamo, signori miei, e come se lo facciamo? Prima, come al solito, un paio di robette veloci, rapide. Se volete lasciate un like, iscrivetevi per seguire i prossimi contenuti, il profilo in descrizione, e vi dico soprattutto che giovedì, come ogni giovedì, dibattito acceso al Tribunale delle Romane. Vi aspetto in descrizione, vi allego tutto, pagina YouTube, canale YouTube, se siete nel cantone Lazio, canale 77, quindi anche in TV, vi aspetto. Sebino Nela, Bruno Giordano, altri fratelli Rinaldi, c'è da divertirsi, c'è da parlare di pallone, e ritorneremo anche sull'Atalanta Juventus, ma andremo a dibattere a 360 gradi su quelle che sono le notizie della settimana, per cui vi aspetto, passateci. Fatemi dire una cosa importante, non secondaria, su questo Atalanta-Juventus. Guardo un po' di là, ragazzi, perché la partita ancora non è finita. Mi porto avanti perché sapete benissimo sul 3-0 ormai non possono esserci ribaltoni, e soprattutto devo andare anche lì in live, quindi cerchiamo di no, accorpare il tutto. Una cosa che per me è centrale è il fatto che non ci siano state due squadre che in qualche modo abbiano snobbato l'evento. Ecco, e già questa è una buona notizia per quanto mi riguarda, perché la Juventus, al netto della stella Ildiz, che praticamente l'ha giocate tutte, oggi tenuta a riposo, gli altri c'erano, se vogliamo, Perini in porta, non di Gregorio, ma gli altri c'erano, Locatelli, Turam, quindi il centrocampo titolare, c'era Bremer dietro, praticamente tutti gli altri, David davanti con Sesao, il McKennie della situazione, Calulu che va assolutamente citato, che oggi però si è perso il secondo gol. Chi lo fa il secondo gol? Sulemana. E dall'altro lato l'Atalanta che ci teneva, e come se ci teneva, anche loro schierando la coppia titolare d'attacco, perché adesso credo che Raspadori, De Ketelare e Scamacca sia la coppia d'attacco, Ederson in mezzo al campo, Anor riconfermato dietro, visto e soprattutto che era uscito per un episodio di cui abbiamo già discusso, e quindi questo voglio dirlo subito, già il fatto che se la siano giocata con le loro armi migliori, praticamente tutte o quasi, e quindi già questo è un segnale. Abbiamo visto una partita vera, è stata una partita vera tra Atalanta e Juventus, e proprio perché è stata una partita vera abbiamo visto, secondo me, ribadisco, un ottimo primo tempo della Juve. Non giriamoci attorno, la differenza sta nel fatto che poi le occasioni che hai devi concretizzarle appena finita la gara, e la Juventus non l'ha fatto. Quante volte vi ho detto di Concesao? Per me è un ottimo giocatore, bravo, crea superiorità, ma è poco concreto. Cioè, non è che lo scopriamo oggi che Concesao non riesce a segnare. No, non è che lo scopriamo oggi. È la traversa, è il tiro murato da carne secche, qualche scelta di qua, qualche scelta di là. Devi essere concrete. Oggi il gioco pendeva dal suo lato, visto che dall'altro mancava Ildiz, e gioco forza, se fosse nato qualche situazione poi tramutata in gol,
era lì il nodo. C'è da dire che l'approccio della Juventus è stato ottimo, subito via Thuram in porta, è mancata concretezza e poi c'è stato quell'episodio che oggi non neanche discutiamo più, cioè il fatto che ormai in aria se ti beccano con le braccia leggermente scostate, non sono in linea con il corpo, ti danno rigore, e io non mi abituerò mai a questo, ma è quello che succede oggi e non ce la prendiamo col VAR. Io ho già sentito ancora una volta, ma il VAR non è il VAR che ha rovinato il calcio, non è il VAR che ha rovinato il calcio, è come lo utilizzi, è il regolamento che adotti, perché se il regolamento ti dice che ste robe non le devi andare a vedere, no, il VAR non è che agisce da solo, non è che il VAR agisce da solo e va automaticamente a dire no, faccio un'equazione, 2 più 2 fa 4, allora vado a vedere. No, ripeto, è il regolamento che dovrebbe cambiare. Questo è il discorso. Infatti, vedete, ho visto Ederson un paio di volte con le braccia così, perché tutti ormai, se tu non è una questione contro natura, ma funziona così. E quello è stato uno snodo importante, perché poi da lì devo dire che sì, ha creato qualcosa la Juve, un'ottima giocata, una bella azione nel secondo tempo con David che viene a dialogare, lancia se non sbaglio Kalulu, poi Jim City chiude molto bene, un'altra chiusura importante è stata quella di Scalvini, se non sbaglio sempre su David nel secondo tempo. Poi massima attenzione da parte dell'Atalanta, che ripeto, l'Atalanta è stata una squadra concreta oggi, poche chiacchiere, rigore realizzato, primo tiro del secondo tempo in porta, forse secondo della gara, non lo so, gol, e questo fa la differenza. Ma questa è anche una differenza di qualità, perché l'Atalanta, io ve l'ho sempre detto, la qualità dell'Atalanta non la dobbiamo e non la possiamo discutere in alcun modo, e anche stasera l'ho confermato. Metti dentro uno come Pasalic i gol li ha, cioè il discorso che facevamo prima con Conceição, e Conceição è questo, e Pasalic è questo. Conceição è questo e Pasalic è questo. E credo che possiamo andare anche a nanna e non aggiungere altro, perché Pasalic è uno che fa i gol, Conceição è uno che non li fa, e quindi poi gioco, non gioco, tecnica, tattico, quello che vuoi, ma poi no, si passa dalle giocate dei giocatori. Ecco, l'allenatore deve essere bravo nel metterli in condizioni. E per me lo è stato anche oggi Spalletti, perché ancora una volta vediamo una buona partita di Locatelli che fino a poco tempo fa non si riteneva adatto. Tanti giocatori rivitalizzati, manca la qualità, e oggi che l'assente era manca Ildiz, si vede proprio che questa squadra manca di qualità. Quindi oggi, soprattutto oggi che ne prende 3 la Juventus, vi dico, deve cambiare tutto tranne che l'allenatore. Perché adesso che c'è un gioco, si vedono proprio i limiti della squadra. E quando trovi poi un avversario come l'Atalanta, te li evidenzia tutti quei limiti là. Forse l'unica cosa che non ho capito, sull'1-0 a una certa toglie praticamente tutto lì davanti. A un certo punto era senza attaccanti, perché era entrato Holm e al posto di giocare non mi ricordo chi altro, e Cup Mainers era senza attaccanti, l'ha messo dopo Pende e altri. Boga non era entrato neanche male, ma solo quel momento là non l'ho capito. Niente. Fatemi sapere cosa ne pensate voi, commentate, leccate, se volete iscrivetevi al canale, vi aspetto al Tribunale delle Romane, mi raccomando, un grande abbraccio da Neschio.